Ehi, stai bene? Devi saperlo. È stata una delle notti più belle dopo moltissimo tempo. Andiamocene. Ivan merita di godersi questo momento, ok? Glielo dirò, Chloe. Molto bene, però un altro giorno, d'accordo? È stato un po' di futuro. È stato un po' di tuor, è stato un po' di tuor. Sous-titrage ST' 501